Questo suolo supporta il controller Eccolo ce l'abbiamo qui ragazzi Il nostro controller nero dall'aspetto luccicante Questo era il mostro ragazzi Ebbene ragazzi eccoci qua su Black Mesa Santo Dio No allora tu mi sei stato lo scienziato Io ancora do discussioni con te Allora ragazzi l'ultima decisione sono rimasti a un mostro Ma tipo era un mostro Eccolo ma sta Non posso scendere che ti riporto Non ti riporto Quindi si uccida Oh Non possono Che social Posizialmente la posizionale principale Sistema di delegazione Il tuo stato Oh sangue dios Ah niente non si può fare Ok Ciao, ehi, fa fidanzo, te ne metti ci sente Lei si è ballato anche prima Dobbiamo fare A cui viene riuscita a svegliare dagli uretti, al di noi dovevo aiutare Facciamo una cerca di dagli uretti Ok, però seguimi Ah, lui sta qua E che si deve fare allora? Lancia, seichel Sì, ma questo sta qua, vedi? Non hai visto la volta Ok Ok, ci ha provato un nostro Ci ha provato il nostro amico a ferir sta creatura Ci ha provato il nostro amico Me lo frantumi Qui possiamo andare Dobbiamo fare qualcosa Qua Qua non ci posso andare, vedi? Incarica prima Giusto Come si ricarica? Di qua posso andare Non ho utilizzato Oh, cosa dobbiamo fare, eh? No, è un barile Dovrei andare Se potessi farlo Perché devo calcolare come dobbiamo uscire da qua Ah, mi carica il salvataggio Salva partita Ok, vai Allora, per andare di qua Noi Dobbiamo distrarre il signore Io ci lancio questa Oh, scusa Scusa Devo detonare Ok Lui si abbassa Lui si abbassa Era giusto Ok, lui si abbassa Ancora di più Per noi andare qua E se non scappi Moriamo Eh, ma questo già mi ha ucciso Mi ha ucciso tantissimo Mi ha ucciso Non è ancora più giù, scusa Ok, forse ho capito come si deve fare Aspè Adesso c'è la Ok, putta questa Buona Ho fatto male Magari io Ok, via Scappa Scusa È nata qui Posso? Via Scappa Ok, ci siamo Ciao creatura Ok Quindi noi andiamo a vederti qua Ampesso tutti i nostri Cosi Perfetto L'acido Madonna c'è l'acido Madonna c'è l'acido Ok, stiamo calmi Ah, è la prima volta che noi qua praticamente Siamo morti Ok, poi finiamo la porta E ci sta prima di acqua allora Ciao creatura Saluto ma nonna Mamma mia Oh Caro, caro, caro Stia calmo, stia calmo Ah, stai andando dall'altra sconda Ok Perché non ci deve essere una bestia Ma questo non muore Oh, no Ok, se non si è di quarto Ahia, chi è? C'è qualcosa, c'è qualcosa C'è qualcosa che mi trasmette acido Non ho capito chi però Ti metto la tua acqua sarà Mamma mia No, ready, ready Normalmente stanno scappando In sostanza Mi hanno dato i poliziotti Che si può fare in qualche modo Ecco, ecco, ecco Ah, c'è anche qui la dura, vabbè Qui c'è Perché sento un verso bruttissimo Ma che la creatura Caricamento Ok, noi dobbiamo proseguire per di qua È un po' spondato Ma che c'è qualcosa Non si può provare Ma se mi abbasso Forse sì No, niente Non c'è niente Non c'è niente No, ci stiamo a posto Non vogliamo Ok, adesso abbiamo deciso Dove andare Qui qua si può andare E qui apriamo un altro Ah, non si apre? È un sicuro, dici però Ok, non si è aperto Qui c'è una parte Non si apre Ah, si va per di qua Oh, oh, chi è? Dios, mio Salve Ma che siete ammiranti di Capitano America? Madonna Oh, le robe Li fanno un'altra volta di fallo Li fanno ancora Li fanno un'altra volta Li fanno un'altra volta di fallo Li fanno un'altra volta di fallo E via E via anche questa Madonna, quanto male Ok, per basta Ah, se io scendo di qua Muoio Se io scendo di qua Muoio Non c'è una scale Questa la prendiamo E si butta una monnezza E non sapere dove bene andare Voi mi dici Potrei anche scendere Se io scendo di qua Però ci rimetto la pelle E scendo per di Però ci sono le scale Con le scale Non possiamo fare qualcosina Abbastanza profondo Uno Due Tre Mi tre secondi Quella caduta è più bella Ok Santo Dio Che è sto rumore Dios mio Che cos'è sto rumore No, è niente rumore Cos'è questo? Cos'è questo? Santo Dio Santo Dio Eh, ma l'amore Non c'è qua Non c'è grego Non c'è grego Eh, potete curarmi tutta la vita Che è sto di rumore È bruttissimo Ma io non mi guardo Già subito l'arma Di combattere Mi porto Sì, vabbè Sto scherzando Qua la gente ci piscia E che è sto rumore Che sento? Tutto se è sto rumore Che sento Sono due o tre ore Non lo devo dire Poi Ora non ci sono Mi lascio metti 5 di vita Soprattutto un infame Un filesco infame E muoio un c'è cosa Un filesco vita Non ce n'è Inutilizzabile Niente C'è delle tubature Sto a finire le tubature C'è stanno fisciandola Poi c'è qua Io non continuo Non c'è più nient'altro E sale per le scale Qui c'è Si va avanti Si va avanti Si va avanti Cura Mette cura Ma si muove Si avanti Santo Dio Alla Già che sono messo Ma Eh Non mi arrabbia Non mi arrabbia Ganate Non siamo già posti Ganate Apri qua Ok Buonasera Signori Non ho Non ho munizioni Non ho Quindi Non ho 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 Ok c'è anche questo Ottimo Perfetto Pure no Pure Pure quando ne avete Pro Non dico a me Le cure Mi sembra Sennò Cacchio sciamo Che c'è qua Una ventola Siamo dentro il tubo Ok Che c'è qua Qui non c'è niente Qui si va avanti E qui c'è qualcosa Che non è capito Oh E che La guardia Magari Si mette pure Guarda Mi dispiace Guarda che io C'ho un po' Di poca vita Mi conferrebbe Ma mi sa Tavare qua Magari Salva Vai Sì Sì Ok Si può fare E via Straneggia Non siamo Andati Ok Ah si va Per lì qua Colpi pompa Non utilizzabile E dove si va Di qua Si va per di qua Ma non so come si deve andare Via Non utilizzabile Niente Era un posto come gli altri Ah si deve andare di qua Ah in qua si deve andare di qua Salve Cura niente O negatime le cure Oh no Si deve salire Si deve salire Si può anche scendere Se si vuole Si può anche scendere No Io Io Salirei In prima si sale E poi si scende al massimo C'è un portone Buone bussante Cadi Negia Cadi Ah non si può neanche salire Niente Allora Si deve andare Forse a aprire là Spostati Il mare Sing for the year Sing for the love Sing for the tear Guarda Via gravità Basta la gravità Minnet fonte e car Mi si cade nel vuoto Marca Ma cos'u mai Che si cade così Ma cos'u mai Questa è tante Questa è tante Questa è tante Questa è tante Qui che c'è Che costante Non so niente No Si scende ancora Si va a buia Cos'u mai Cos'u mai Questa è tante On Oddio Devo salire Devo salire Devo salire Il tempo Ok salgo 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 Ok Che succede Se stanno a muoversi Sta qui Sta qui Sta qui Sta qui Sta qui Questa mi uccide Grazie Devo uscire in tempo Non ho capito Adesso E devo salire in tempo Passa questo Passa questo Eh posso salire Eh ma se lui scende Comunque Basta Basta Ok Quasi io dovevo Dovevo scendere Dovevo salire qua sopra Lui si attiva No? Ah Ma fa tipo da Fammi salvare va Non erano questi Un po' più Questi bloccati Da sotto Ma tipo da qualcosa Cioè Io ci devo saltare Per fare tipo aria Vedere Ora riusciamo a salire Aspetta L'amatoria raga Sicure si può fare? Io mi fido Della scienza Mi fido Mi sono fido Della scienza Mi sono fidato Possiamo andare dove vogliamo Possiamo andare dove vogliamo Allora Va vedere qua Raga Ma che cos'è sta cosa? Possiamo andare dove vogliamo Eh posso andare di qua però Vabbè Vabbè mi andiamo a un posto A caso Secondo Ottimo Che è? Via via Ottimo Ma ce li si Ma ce li si Che figata Siamo Siamo Dei condotti Porca Porca Ma mi sono ammazzato Raga Mi servirebbe Un'esame di coscienza Abbiamo un po' di cure Qua io cercherei Poi ci rimetto la pelle Ci rimetto Tutto il mondo Ci rimetto Se ne abbiamo un po' di pelle Ci abbiamo un po' di cure Qua Ehm Scriviamo un laboratorio Salvo ancora la partita Signori Salvo ancora la partita Vabbè ragazzi Se vi sono Possiamo accudere qui Spero che siamo accuditi Raga Una cura qua non c'è Mi dispiace Ci teneva le cure Qua le cure non ci sono Ma raga Vi devo dire Questa attivazione Della scienza Mi è piaciuta Siamo vedi Della scienza E la scienza C'ha ripagato La scienza C'ha molto ripagato Ma in questo video Ragazzi è tutto E ci vediamo con questo episodio Di break a mesa C'è tutta una cosa Tente questo ventilatore Che fa il furbetto Che non vuole Farci salire all'inizio Ma poi Ci siamo riusciti Salve signore Vuole Buon